Smog. Mentre Milano ha applicato le misure di primo livello contro l'inquinamento, a causa del superamento della soglia di polveri sottili per 4 giorni di fila, tra le quali il blocco degli Euro 4 diesel che tanto fa discutere, a Como è stata per ora scongiurata l'introduzione di questi blocchi. Dopo 2 giorni di PM10 sopra la soglia, infatti, solamente ieri l'area di Como è tornata a essere respirabile, evitando così al comune di dover firmare il provvedimento con le misure di primo livello. La soglia d'allarme delle polveri sottili è stata fissata a quota 50 microgrammi al metro cubo. Le centraline ARPA di Como hanno fatto registrare 58 microgrammi di media nella giornata di sabato e 51 microgrammi domenica. Poi, grazie al vento, che in questi casi serve letteralmente a spazzare l'aria, facendo disperdere polveri sottili e inquinanti, il PM10 è tornato a Como ben al di sotto del livello di guardia, 19 microgrammi al metro cubo. Quindi restano in vigore solamente le misure autunnali e invernali di limitazione al traffico, con il blocco degli Euro 0 benzina e dei diesel fino all'omologa Euro 3.